Preghiera dei Vespri, solennità di tutti i Santi. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. O Cristo, Verbo del Padre, Re glorioso fra i Santi, luce e salvezza del mondo, in Te crediamo. Cibo, bevanda di vita, balsamo, veste di mura, forza, rifugio, conforto, in Te speriamo. Illumina col Tuo Spirito l'oscura notte del male. Orienta il nostro cammino incontro al Padre. Amen. Per i Tuoi Santi, o Dio, splende una luce perenne, una vita senza fine. Alleluia. Lodate, servi del Signore. Lodate il nome del Signore. Sia benedetto il nome del Signore ora e sempre. Dal sorgere del sole al suo tramonto, sia lodato il nome del Signore. Su tutti i popoli è celso il Signore, più alto nei cieli è la sua gloria. Chi è pari al Signore nostro Dio che siede nell'alto e si china a guardare nei cieli e sulla terra? Solleva l'indigente dalla polvere. Dall'immondizia rialza il povero, per farlo sedere tra i principi, tra i principi del suo popolo. fa abitare la sterile nella sua casa, quale madre gioiosa di figli. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per i Tuoi Santi, o Dio, splende una luce perenne, una vita senza fine. Alleluia. Gerusalemme, città di Dio, i Tuoi figli saranno la Tua gioia. Tutti saranno benedetti e riuniti presso il Signore. Alleluia. Glorifica il Signore, Gerusalemme, loda Sio nel Tuo Dio, perché ha rinforzato le sbarre delle Tue porte e in mezzo a Te ha benedetto i Tuoi figli. Egli ha messo pace nei Tuoi confini e ti sazia con fior di frumento. Manda sulla terra la Sua parola. Il Suo messaggio corre veloce. Fa scendere la neve come lana, come polvere sparge la brina. Getta come briciole la grandine. Di fronte al Suo gelo chi resiste? Manda una Sua parola ed ecco si scioglie. Fa soffiare il vento e scorrono le acque. Annunzia a Giacobbe la Sua parola, le Sue leggi e i Suoi decreti a Israele. Così non ha fatto con nessun altro popolo. Non ha manifestato ad altri i Suoi precetti. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gerusalemme, città di Dio, i Tuoi figli saranno la Tua gioia. Tutti saranno benedetti e riuniti presso il Signore. Alleluia. Un canto nuovo cantano i Santi davanti a Dio e all'agnello. Il loro himno risuona sulla terra. Alleluia. Alleluia. Salvezza, gloria e potenza sono del nostro Dio. Veri e giusti sono i Suoi giudizi. Alleluia. Lodate al nostro Dio voi tutti i Suoi servi, voi che lo temete, piccoli e grandi. Alleluia. Ha preso possesso del Suo regno il Signore, il nostro Dio, l'Onnipotente. Alleluia. Rallegriamoci ed esultiamo. Rendiamo a Lui gloria. Alleluia. Sono giunte le nozze dell'agnello. La Sua sposa è pronta. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Un canto nuovo cantano i Santi davanti a Dio e all'agnello. Il loro himno risuona sulla terra. Alleluia. Voi vi siete accostati al monte di Sion e alla città del Dio vivente, alla Gerusalemme celeste e a miriadi di angeli, all'adunanza festosa e all'assemblea dei primogeniti iscritti nei cieli. Al Dio giudice di tutti e agli spiriti dei giusti, portati alla perfezione, al Mediatore della nuova alleanza e al sangue della spersione dalla voce più eloquente di quello di Abele. Esultano i giusti alla presenza di Dio. Esultano i giusti alla presenza di Dio. Perfetta letizia, gioia senza fine, alla presenza di Dio. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Esultano i giusti alla presenza di Dio. Ti acclama il coro degli Apostoli e la candida schiera dei martiri. Le voci dei profeti si uniscono nella tua lode. La Chiesa dei Santi proclama la tua gloria, Santa Trinità, unico Dio. L'anima mia magnifica al Signore e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata. Grandi cosa ha fatto in me l'Onnipotente e santo al suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio. Ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni. Ha innalzato gli umili. Ha ricolmato di beni gli affamati. Ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele e suo servo ricordandosi della sua misericordia. come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio e ora e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Ti acclama il coro degli apostoli e la candida schiera dei martiri. Le voci dei profeti si uniscono nella tua lode. La Chiesa dei Santi proclama la tua gloria. Santa Trinità, unico Dio. Glorifichiamo Dio, corona di tutti i santi, e con fede acclamiamo salvaci o Signore per l'intercessione dei santi. O grande Dio, che in Cristo tuo Figlio hai edificato la tua Chiesa sul fondamento degli apostoli, conservaci fedeli al loro insegnamento. Hai dato ai martiri la grazia di testimoniare il Cristo fino all'effusione del sangue, rendi tutti i battezzati testimoni del Vangelo. Alle sante Vergine hai dato il privilegio di imitare Cristo nella via dei consigli evangelici, fa che non manchi mai alla Santa Chiesa questo segno profetico dei beni futuri. Nella vita dei santi riveli la tua presenza e la tua bontà, fa che onorandoli ci sentiamo in comunione con te. Dà ai defunti la gioia eterna con la Beata Vergine Maria, San Giuseppe e tutti i santi. Per la loro intercessione accogli un giorno anche noi nella gloria della tua casa. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. O Dio onnipotente ed eterno, che doni alla tua chiesa la gioia di celebrare in un'unica festa i meriti e la gloria di tutti i santi, concedi al tuo popolo per la comune intercessione di tanti nostri fratelli l'abbondanza della tua misericordia. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen.